Ah, questo è veramente grosso. Lo riconoscete? Questo è un asparago selvatico e questo è il periodo migliore per raccoglierli. Andiamo. Ciao a tutti ragazzi, oggi voglio portarvi a fare una passeggiata nella campagna, nel bosco, per raccogliere gli asparagi. In effetti a febbraio questi frutti della terra cominciano a crescere, cominciano a germogliare e trovarli non solo è un piacere per la vista, per gli occhi ed è bellissimo farsi una passeggiata, ma sono buonissimi da mangiare e fanno molto bene. Oggi però non vi parlerò solamente di asparagi, osserveremo un pochino quello che ci racconta la natura, piante commestibili. E mentre lo dico, guardate come spunta dalle foglie. Questi sono asparagi meravigliosi. Quindi parleremo di piante commestibili, piante velenose a cui prestare attenzione e ovviamente come dobbiamo vestirci quando andiamo in campagna per evitare spiacevoli sorprese. Oggi secondo me faremo una bellissima raccolta. Nei giorni scorsi ha piovuto, poi è uscito il sole e queste sono le condizioni perfette. Ci troviamo in Sardegna. Ora la Sardegna è una terra molto particolare perché quando si va nel bosco abbiamo la fortuna di non incontrare serpenti velenosi, infatti in Sardegna non ci sono le vipere e questo comunque è un grandissimo vantaggio. Mi sto muovendo lungo la strada dove comunque potete portare i vostri figli, i vostri nipoti, farvi una passeggiata con la vostra moglie, la vostra compagna. Innanzitutto perché è un po' più facile e tranquillo camminare qui, ma poi perché la strada raccoglie l'acqua ai lati, crea uno spazio aperto, quindi acqua più sole vuol dire asparagi e funghi. E ora li troviamo. Bisogna individuare la pianta dell'asparagina, che è questa. È facilmente riconoscibile perché è un piccolo arbusto molto coriaceo che ha, diciamo, questi rametti verdi con quelle che sembrano spine, con queste foglioline. Solitamente ai piedi dell'asparagina può nascere un nuovo asparago, come in quel caso, come in quel caso. Lì ce ne sono ben 3. Ora li andiamo a raccogliere. Ora vedete che serve avere degli scarponi da montagna? Guardate che meraviglia! 1, 2, 3 e ce ne sono altri. Guardate, ho trovato una fascia incredibile, guardate quanto sono grossi questi qua. Guardate che bello! Questo, vedete, non è nato dall'asparagina. E avete visto come su questo pendio ne nascono molti, perché probabilmente si raccoglie l'acqua, il sole batte da lì, ce n'è un altro lì giù, meraviglioso. Quello più bello di tutti è questo. Guardate che roba! Allora, riusciamo a fare queste riprese solo perché il buon Michele è una capretta che si muove in montagna senza problemi. Io intanto odoro le erbe perché poi vi racconto di un po' di piante. Occhio, voi non le fate queste cose. 5 minuti, 5 secondi, un bel mazzettino d'asparagi. Vedete questa pianta qui? Questa pianta sembra finocchio selvatico, in realtà non lo è. Questa è la ferula. Se la odorate infatti ha un odore molto acre ed è una pianta estremamente velenosa. Qui in Sardegna crea dei fusti molto molto alti e quando muore ai piedi della pianta nascono i funghi di carne, quelli che vi abbiamo fatto vedere nell'altro video a funghi. Occhio, questa pianta non prendetela. Poi vi faccio vedere la differenza tra questa e il finocchietto selvatico, anzi ne prendiamo un rametto così poi facciamo la differenza. E già che ci siamo vi faccio vedere come gli asparagi possano crescere. Qui non c'è asparagina, c'è intorno, guardate come sono belli neri. Abbiamo cominciato a camminare da 5 minuti, si respira un'aria meravigliosa. Dietro di me c'è il paese di Villacidro che è illuminato da questo piccolo pezzettino di cielo blu, perché fino a pochi secondi fa pioveva ovviamente, perché nei video di Love Fish lo sapete, la pioggia non manca mai. Ma sentite, ho dei profumi incredibili che io non posso neanche descrivervi e per questo, dopo aver visto questo video, voi dovete prendere un cestino e andare nella foresta a fare quello che faccio io. Ne approfitto per raccontarvi un'altra cosa, venite qua. E questa invece è il finocchietto selvatico. Ora vi faccio vedere la differenza che c'è con la ferula. Guardate, può sembrare da lontano simile, ma il finocchietto
ha delle foglioline molto molto più piccole e dei rametti più fitti ed ha un odore completamente diverso, proprio il classico odore del finocchio. E con questa ci si fanno delle paste, dei decotti, è utile per tutto. Poi se vi interessa io vi faccio vedere proprio il loro utilizzo in cucina. Ora butto la ferula che è dannosa e andiamo a raccogliere un asparago gigante. Ora vi faccio vedere come questo asparago sia proprio cresciuto sotto questa asparagina. Eccolo qua. Ho già tutte le ginocchia bagnate, il sedere sporco nella terra, però è così che si va in campagna. Ora mi direte, ma lo fece, sei matto che ti sei messo la magliettina rossa? In realtà quando si va fuori io preferisco sempre mettere un abbigliamento che si veda, il rosso è ideale, soprattutto perché poi purtroppo la caccia è aperta in alcuni momenti e quindi quando si cammina da soli, si fa un trekking, è meglio essere visibili, pure se cadiamo, ci succede qualcosa, almeno ci trovano. Non ha senso andare mimetici tipo Rambo perché tanto non dobbiamo fare la guerra a nessuno. Tanto che si cammina, io sto vedendo, sto osservando tutto quello che trovo, tutto quello che vedo, perché è interessantissimo e qui sono tantissime specie di piante. Mi sto distraendo comunque, non sto trovando gli asparagi, che tanto ci sono, guardate quanta asparagina. Ah, qui sono raccolti, già sono passati, vabbè. Ora io mi sono soffermato su quello, che è quello più visibile, e qui sono passati da poco a prendere. Quindi vedete che osservando poi ne escono sempre di più, ma è una cosa incredibile. Io faccio una cosa che mi piace moltissimo fare. Sono un po' amarognoli, però io li adoro da crudi. E hanno anche tantissime vitamine. Sono un po' stopposi, però l'asparago selvatico è buono così. Poi però quando andrete a fare la pipì sentirete un odore terribile che è dovuto ad alcuni organismi che purtroppo diciamo non siamo in grado di assimilare e quindi con la pipì vengono espulsi e c'è questo odore osceno, però sono buonissimi. Io una cosa così vi giuro che non l'ho mai vista. È pazzesco, ma guarda quanti. Allora, sente. 8 9 11 ragazzi, è un mazzettino così, non lo trovavo da tempo, ma tutti grandi. Li sto osservando. Mentre li raccoglievo io ho fatto una cosa che in molti purtroppo non fanno. Io raccolgo solo la parte tenera, quindi arrivo sulla punta, dove si spezza lo prendo. Se li strappate dalle radici, innanzitutto impedite alle future piantine di crescere, ma poi soprattutto prendete una cosa inutile. Questo lo fanno purtroppo quelli che li vendono abusivamente sulla strada perché fa più peso, non va bene. Bisogna raccogliere solo la parte tenera. Faccio vedere una cosa fantastica, questo è il sughero, la sughera come si dice qui in Sardegna. Questo non è stato toccato per fortuna, però è cresciuto quando il guardrail era distante. Negli anni la pianta sta inglobando il guardrail, poverina, e qui vedete già è successo. E succede molto spesso, soprattutto col ferro, con la plastica, la pianta riesce a crescere intorno. Certo, non sarà il massimo, è una pianta bellissima, Questo è il sughero, che poi in realtà non è altro che la vera e propria armatura di queste querce. Pensate, li protegge non solo dagli agenti esterni, ma soprattutto dal fuoco. E questa è una cosa incredibile, di questi alberi che sono originari e tipici della Sardegna. Guardate qui quanti ce ne sono. E qui ad addentrarci sarebbe meraviglioso, soprattutto in periodo di porcini, se li trovassimo. Un'altra cosa importantissima, non andate nel bosco con le scarpe da ginnastica per due motivi. Uno, perché comunque scivolate tantissimo, poi potete prendere delle storte mortali. Queste io ce l'ho da 5-6 anni. Vedete, coprono la caviglia, si allacciano fino su, calzini spessi e riparano sia dalle storte, consentono di camminare bene e poi soprattutto se ci sono animali come appunto le vipere e qualcos'altro, potrebbero proteggere da un eventuale attacco. Quindi sempre meglio andare vestiti abbastanza bene, sgargianti e con un coltellino. Io ho il mio coltellino tipico, questo non è sardo, attenzione, no, questo è quello che ho comprato in Corsica. Ora, fatemi prendere questi due asparagi, va. Voglio farmi un giretto lì nella boscaglia, perché non mi dispiace. Non troveremo mai più una sparagiaia come quella di prima. Però guarda quanti ce ne sono. Ah. Guarda.
più alti, meno alti. Ecco, questo ho sbagliato, vedete? Tirando mi è venuta tutta la radice. Ora ve lo faccio vedere, ho sbagliato, eh. Ora questi li ho raccolti, vedete, dalla punta, ma erano lunghi così. Questo purtroppo, si vede che era un po' deboluccio la radice. Io ho fatto così e è venuta tutto quanto. Ecco, non raccoglieteli così lunghi, perché tutta questa parte è estremamente coriacea e poi comunque la pianta, anche se la tagliamo, a volte riesce comunque a germogliare e a crescere. In realtà la parte buona di questo è questa qui. Solo questo pezzettino. Vedete, questo è, diciamo, il fusto della ferula e qui crescono i funghi di carne di solito perché sono simbionti di questa pianta e utilizzano le sostanze nutritive, diciamo, per proliferare. Infatti noi ne abbiamo trovati tanti e qui in Sardegna è proprio tipico come fungo. Addirittura ci facevano degli sgabelli, pensate, con quelli più grandi perché diventano ancora più grossi. Dai, ora addentriamoci, vieni Michele. Qui bisogna guardare bene perché gli asparagi ce ne sono tanti. Allora, un piccoletto qua, piano piano si sale sia ai piedi dell'asparagina che non. Intanto prendiamo quest'altro asparago. Ora, se voi osservate il sottobosco, qui ad esempio c'è il muschio, c'è anche un funghettino simpaticissimo. Dove c'è il muschio vuol dire che la zona rimane più in ombra, più in umida. Probabilmente qui siamo esposti a nord, vedete, siamo anche riparati dalla collina, che vuol dire che qui, durante la stagione dei funghi, è dove io andrei a cercare quando magari non ha piovuto troppo, voglio cercare una zona più umida, ed è proprio questa. Osservando il sottobosco si capiscono un sacco di cose. Vedete, ad esempio, questa asparagina, che è striminzita, ha dato vita a questi asparagi che sono lunghi lunghi e fini fini, che fra l'altro c'è poco da mangiare. Ora, perché succede questo? Perché magari qui ci sono meno sostanze nutritive, c'è meno sole, è coperto, diciamo, da questi alberi. Invece 3 metri più avanti, eccoli là, ci sono degli asparagi così e l'asparagina è molto più grande. Quindi solitamente la dimensione della pianta ci dirà anche la dimensione del germoglio. Ma perché succede questo? Guardate, il bosco ci parla come il mare. Qui non c'è erba, vedete che ci sono tutte queste foglie, le piante sopra. Guardate lì quanto è rigoglioso. Oh, e passano 2 metri. E questa è la differenza. Questi ora li lasciamo crescere, poverini, ma non diventeranno piante enormi. Quelle invece sì. 1, 2, 3, ma questi li hanno tagliati forse ieri, l'altro ieri. Poi gli asparagi, guardate, hanno una crescita miracolosa e velocissima. Come tutti i germogli. 4. Qui sono tutti raccolti, Vedete, vi faccio vedere, questo è lo stadio un po' più avanzato, questo non è stato raccolto e guardate, diciamo, i ramettini già stanno spuntando dal fusto principale e qui ormai lo lasciamo crescere. Questi sono enormi, Vedete, più la pianta è grande, più sono grandi. Succede, La discesa è peggio della salita. Della salita. Poi è tutto bagnato. Ora vi devo dire che è più produttivo e meno pericoloso lungo la strada. Poi soprattutto qui l'hanno raccolti tutti. Invece lungo la strada ho notato che ci sono molti più asparagi. Chissà. Eccolo qui, l'ho trovato finalmente fiorito. Questo è l'asfodelo, è una pianta tipica della Sardegna e ha questi fiori bianchi meravigliosi. Ci si fa un miele che è anche difficile trovare, ma è buonissimo, costa anche molto. Ora qui in Sardegna è super comune questa pianta, ma pensate che gli antichi la credevano una pianta dei morti perché pensavano che l'asfodelo crescesse nei campi elisi. In realtà è una pianta robusta, bellissima e ha questi fiorellini bianchi che sono incredibili. Ma continuiamo. Come avete visto, io ho il cestino. Voi direte, ma tu sei matto col cestino? Però secondo me è proprio bello, ti fa sentire in armonia con la natura, perché a parte che non è bello stare con gli asparagi così, mi rompo le scatole, ma poi, diciamo, il cestino è qualcosa di naturale, no? È fatto con legno e quindi dà quel valore in più alla passeggiata. Cioè, lo scopo non è quello di prendere tutto quello che c'è, ma di scoprire, di godersi qualcosina e raccogliere anche qualcosa. Sostenibilità, ricordate.
Allora, qui come al solito mi devo arrampicare in questi posti impervi. Madonna, questo è mostruoso. Questa è proprio la fascia degli asparagi. Comunque stiamo trovando degli asparagi giganti, davvero. E sta anche per venire a piovere. Guarda lì dietro. Questa pianta, forse già ve l'ho fatta vedere, è il corbezzolo, è un'altra pianta spontanea della macchia mediterranea e fa dei frutti meravigliosi. Purtroppo ne sono rimasti pochi perché un paio di mesi fa erano al pieno, diciamo, della loro fruttificazione e vedete, qualcuno c'è, sono buonissimi. Sono anche, diciamo, ricchi di vitamine. Non mangiatene troppi perché sennò vi creano un'occlusione, perché sono ricchi di semi, pieni di semi. Però sono eccezionali. Vedete, è pieno di semini. Questa è la maturazione giusta, la polpa morbida, non troppo. Un sapore incredibile. Ora non raccogliete tutte le bacche che non conoscete, cioè bisogna conoscere le cose, sennò vi ammazzano le piante. A proposito, se non siete iscritti fatelo perché ci date davvero una grande mano. Gnam! Purtroppo l'inciviltà neanche nel bosco si ferma. E c'è chi fuma che deve buttare le cose fuori, non chi fuma, diciamo gli incivili, perché sono anche persone che fumano che sono molto civili. Purtroppo ragazzi sta piovendo e in montagna starsene in giro con la pioggia non è il massimo, quindi ora piano piano ce ne torniamo alla macchina e anche la visibilità è peggiorata in maniera clamorosa, non riusciamo a vedere più nulla. Poi gli asparagi bisogna metterli a fuoco perché se no non si vedono. Ho trovato due traversine, queste sembrano quelle dei binari del treno, sono fantastiche. Le hanno messe per attraversare qui, quando in realtà si può attraversare lì. Chissà da dove sono uscite fuori, questo sarebbe fantastico farci una panchina, un mobile. Bellissime. Guardate che bello quel mandorlo. Questa è la stagione in cui cominciano a fiorire, un po' in anticipo, però ce ne sono in tutte le campagne circostanti. Ora ne approfitto per parlarvi di un'altra pianta che qui è comunissima e che in antichità veniva utilizzata in cucina in maniera incredibile. Si tratta del macerone o sedano selvatico ed è questa pianta qui. Sembra veramente un sedano con le foglie un po' più larghe. Ha l'odore caratteristico proprio tra il prezzemolo e il sedano e pensate che questa viene mangiata sia cotta che cruda e i semi venivano utilizzati quando in antichità come spezia, diciamo per speziare soprattutto le carni. Incredibile, pensate quante cose noi ci siamo persi, ci siamo dimenticati e questa la voglio assaggiare, ne raccolgo un mazzettino e provo a mangiarla in insalata, magari una parte anche cotta. Ci vuole tantissimo farla cotta, però immaginate quanto deve far bene, quante vitamine ci sono in una pianta raccolta qui, diciamo, in un ambiente selvatico piuttosto che in una pianta poi coltivata con tutto quello che conosciamo. E c'è un'altra piantina. Questa è il cardo mariano. Questa è una pianta molto molto giovane, questa che ho io qui in mano, e anche questa è ottima, è commestibile. Il problema è che ha queste spinette che sono terribili. Ora, se la pianta è molto giovane si può mangiare tranquillamente, con una forbice magari si tagliano le spine, ma bisogna raccoglierne tantissime. Quando è adulta, in realtà solo il gambo è commestibile, ma deve essere pulito molto molto pazientemente. Ecco perché ormai non si mangiano più certe piante, ma anche queste sono ricche di sostanze che fanno bene. Continuiamo ragazzi. Se non li disturbiamo, loro rimangono lì e fanno quello che farebbero tranquillamente senza l'uomo. Lì su ci sono delle piante giganti di asparagina. Io devo andare a controllare. Questa è zona buona, se riesco. Vedete, qui ci sono già passati purtroppo, ma da questa pianta è come se fossero nati altri germogli, che non sono i rametti della pianta. Un vero e proprio asparago. Ho un mazzettino così in 3 secondi, ma qui
è strapieno. Succede di trovare questi posti dove magari non c'è passato nessuno. Ora vi parlo di un'altra pianta spontanea che purtroppo chi non è abituato a camminare in campagna pensa che sia veramente solo coltivata. Questa è la lavanda selvatica, ha un odore meraviglioso e poi viene comunque coltivata allo stesso identico modo. Fiorellini blu, che sono questi. Questa è la vista Michele, qui è pieno, bellissimo. Non mi sbagliavo, Guarda, vicino all'asparagina gigante ci sono sempre gli asparagi giganti. Ne valeva la pena salire fin qui su, però voglio provare. Oh, mamma mia, guarda che mi stavo perdendo. Devo dire che questa giornata è fantastica, ma in queste giornate di febbraio-marzo se ne trovano tantissimi, soprattutto dopo la pioggia. Se piove, c'è un po' di sole, ne escono in quantità incredibili, anche più volte dalla stessa pianta. Qui ci siamo infilati proprio sul bordo di questo piccolo precipizio, però se cadete vi fate male, quindi se non siete abituati non fatelo. Che dite, un bel mazzetto, non vale la pena prenderne chissà quanti, anche perché ogni tanto ne lascio qualcuno qui, qualcuno lì, così le piante continuano ad aumentare e poi ci saranno sempre più asparagi. Purtroppo, vedete, capita sempre di trovare questi schifi qui, e questo è qualche incivile che scambia il bosco per una discarica e fra l'altro si prende tutta l'incombenza di venire qui e buttarlo quando potrebbe andare tranquillamente, diciamo, nel luogo adatto. C'è di tutto, un passeggino vecchio, uno stendino, una cassetta, una borsa frigo, e questa è un'unica persona. Di solito sono sempre le solite persone che fanno questo. Terribile. Speriamo che i vigili vengano a frugare nei rifiuti e trovino magari una traccia di chi è il colpevole, perché non si può andare avanti così. Purtroppo sta facendo buio, in montagna rimanere col buio non è ideale. Comunque è stata una giornata meravigliosa. Purtroppo la rabbia per le solite sporcizie, quella c'è sempre, sia che siamo al mare sia che siamo in montagna. Comunque abbiamo raccolto un bel mazzetto di asparagi, ce ne sono anche altri nel cestino. Ma come si mangiano questi asparagi? Io ho due ricette preferite, la prima è ovviamente con la pasta in modo da esaltarne un po' il sapore e poi l'altra è anche cruda. Si può mangiare crudo, si può insaporire con un po' d'olio, un po' di pepe ed è fantastico, anche se poi quando farete la pipì non sarà, diciamo, di un odore meraviglioso, vabbè, ma ha un piccolo prezzo da pagare. Però sono ricchi di vitamine, mangiate solamente la parte più morbida. E con questo spettacolo noi vi salutiamo e ci vediamo al prossimo video. Ciao! Comunque abbiamo preso la pioggia, sono scivolato, ci siamo bagnati, però ne vale sempre la pena. Guardate qua dietro che c'è.